Via Aquileia dunque con le sue problematiche continuiamo l'indagine sul come sta la via e come il mondo economico della via si sta preparando anche a questa fase che è quella natalizia, e lo facciamo con Clara Zamparo che ha questa bella attività viva, economicamente rilevante e anche luminosa, perché la via Aquileia, che manca un po' di luci, in questo contesto viene illuminato. Signora Zamparo, io le chiedo innanzitutto che cosa potrebbe fare di più il mondo economico per rilanciare la via e che cosa potrebbe fare di più, ecco la seconda domanda, eventualmente l'amministrazione comunale per aiutare voi commercianti. Allora, rispondo prima alla seconda domanda, sì, che forse è più semplice. Sicuramente l'amministrazione comunale potrebbe favorire una circolazione diversa con gli autobus, magari inserendo un doppio autobus con un altro con senso di marcia contrario rispetto a quello che c'è adesso, quindi magari agevolare anche queste cose qua, essere un pochino anche più, se vogliamo, comprensivi in merito a parcheggio e quant'altro anche per i commercianti, no? Dico, cioè, sì, un commerciante magari deve fare carico e scarico, potrebbe insomma avere delle, non dico agevolazioni, ma almeno non incappare sempre con la polizia municipale, ecco. Però diciamo che sicuramente l'amministrazione comunale potrebbe dare un incentivo un po' più accattivante, se vogliamo, o comunque con dei risultati più positivi per incentivare le attività, le promozioni, situazioni magari culturali anche nella via, quindi coinvolgendo tutti i commercianti in diverse fasce magari di collaborazione, chi ha un negozio, chi magari a livello culturale o organizzativo, quindi non so, magari... E voi commercianti che cosa potreste fare? Sicuramente collaborare di più tra tutti i commercianti, questa potrebbe essere una bella cosa, però insomma bisogna sentire un po' tante teste, vedere, trovarsi un po' tutti Senta, quanti. io sono colto un po' sempre di sorpresa dal vedere le luci scadenti di via Aquileia, tant'è vero che entrare qui ci si riempie la testa di luce, perché all'esterno vedo un po' troppo buio. Anche lei fa questa osservazione oppure le sembra che sia normale così? Oddio, non saprei, siamo ancora a novembre, quindi dire che magari non c'è abbastanza illuminazione decorativa, adesso non lo so, io qua nella via sono da 2 anni, quindi... Al di là del decorativo, proprio la luminosità della via. Beh, come illuminazione stradale forse si può migliorare un pochino. Se parliamo di luminarie natalizie, questo non saprei dare un'opinione, insomma. Bene, ecco. Per tutte queste cose ci incontriamo 30 novembre ai vecchi parrocchiani alle 18 per parlare delle problematiche della via, della sua criticità e anche degli eventuali rimedi. Grazie signora Zamparo. Grazie a voi.